Ciao Andrea e benvenuti a questo nuovo tutorial. Oggi vi voglio proporre Time After Time di Cyndi Lauper, un bellissimo brano degli anni 80, reinterpretato anche da Pink e tanti altri artisti recentemente. Quindi andiamo subito a vedere gli accordi di questo bel brano. Gli accordi sono tra i più usati di sempre, quindi abbiamo il Fa, il Sol, il Mi minore, il La minore e il Do. Quindi il Fa, il Sol, Mi minore, La minore e Do. Il Fa, prima corda a vuoto, seconda corda al primo tasto con l'indice, terza corda a vuoto, quarta corda al secondo tasto con il medio. Fa, Fa maggiore. Poi Sol, quindi alla prima corda, secondo tasto con il medio, seconda corda, terzo tasto con l'anulare, terza corda, secondo tasto con l'indice e quarta libera. Sol, Sol maggiore. Mi minore. Alla prima corda, secondo tasto con l'indice. Seconda corda, terzo tasto con il medio, terza corda, quarto tasto con l'anulare e quarta libera. Mi minore. Poi La minore, quindi prima, seconda e terza libere, quarta corda al secondo tasto con il medio, La minore e infine Do, Do maggiore, quindi al terzo tasto della prima corda e le altre libere. Lo strumming del brano in un ritmo 4 quarti, 1, 2, 3, 4, diciamo questi sono i levare del 2, del 3, del 4, sull'1 non l'ho messo perché daremo solo il colpo giù. Abbiamo un ritmo, uno strumming classico, quindi giù, giù, su, giù, su, giù, giù, su, giù, su. Da notare, questo è il simbolo del colpo in giù, questo è il colpo in su. Notate che sul 3 non si darà il colpo in giù, quindi si farà, diciamo, solo il movimento e poi si darà il colpo sul colpo in su successivo e poi giù e su, quindi giù, giù, su, giù, su. Giù, giù, su, giù, su. 1, 2, 3, 4, giù, giù, su, giù, su. 2, 3, 4, giù, giù, su, giù, su, 1, 2, 3, 4, giù, giù, su, giù, su, e così via. Veniamo al brano. Il brano è un mio arrangiamento per ukulele che diciamo si rifà molto all'originale. In questo caso ci sarà un intro, una strofa, un ritornello e un finale. Andranno fatti in questa sequenza: intro, strofa, strofa di nuovo con un finale leggermente diverso, le due strofe, poi c'è il ritornello, poi si riprende l'intro, diciamo c'è un ponte strumentale che riprende l'intro, poi strofa, ritornello di nuovo e finale. Vediamo quindi l'intro. Quindi sullo strumming giù, giù, su, giù, su, faremo così. La prima battuta, e così vedremo molte battute, avranno due accordi ogni battuta. Vediamo la prima dove c'è il Fa e il Sol. Faremo così. Quindi Fa, Fa, Sol, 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 Sol. Quindi su, giù, giù, su, giù, su. Faremo Fa, Fa, quindi il primo accordo, i due colpi in giù e dopo sul colpo, il primo colpo in su che si fa si cambia in Sol, quindi giù, giù, su, giù, su. Quindi adesso molti accordi saranno fatti così, saranno due accordi su ogni battuta, altri invece avranno una battuta intera di 4 quarti. Quindi intro Fa, Fa, Sol, Mi, Fa. Ovviamente il Mi è un Mi minore. Ricomincio. Fa, Fa, Sol, Mi minore,
fa, sol, mi minore, una battuta intera del mi minore. Poi adesso qui di nuovo, fa, sol, mi minore, fa, fa, sol, do. Vi rifaccio l'intro. Fa, sol, mi minore, fa, fa, sol, mi minore, fa, sol, mi minore, fa, fa, sol, do. E qui magari si lascia la coda. Questo era l'intro. Passiamo alla strofa. Strofa, stessa cosa, si comincerà fa, fa, do però. Anziché fa, fa, sol, come l'intro, fa, fa, do. Almeno inizia così, con questa battuta. Fa, fa, do, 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 do. Giù, giù, su, su, giù, su. Questo andrà ripetuto 8 volte. Una battuta così. Fa, fa, do, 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 do. Questa è una battuta 8 volte così. È la prima parte della strofa. La seconda parte della strofa farà fa, sol. In questo caso io lascio la coda qua, il cambio è lo stesso, fa, fa, sol, ma anziché fare gli altri colpi lascio la coda, fa, fa, sol, mi, fa, quindi qua vado avanti, fa, fa, sol, mi, fa, fa, sol, mi, e qua riprendo con lo strumming, fa, sol, qui finisce la strofa, però qua riprende la strofa e allo stesso modo fa, do, per 8 volte, poi riprende questa parte, fa, sol, mi, fa, fa, sol, mi, e qua riprende con lo strammi, fa, sol, mi, fa. Qui l'altro fa, l'altra strofa faceva fa e sol. Questa seconda strofa terrò di nuovo il fa per una battuta e magari gli farò un crescendo. Con tutti i colpi in giù. 1, 2, 3, 4. Perché questa è l'introduzione al ritornello. Il ritornello sarà così. Parte in sol. Una battuta di sol, poi battuta di la minore, poi sulla terza battuta si fa fa e sol come prima, quindi, e poi do. Questo giro visto adesso si ripete 4 volte e quello è tutto il ritornello. Poi c'è il finale è fatto di due battute che si ripetono a piacimento, nel senso che lì dice time after time, time after time, e lì va calando la canzone, l'originale va sfumando, quindi qua farete, quindi fa, sol, do, fa, sol, do. Vi canterò ora il cambio degli accordi di tutto il brano. Da notare che farò intro, strofa, strofa di nuovo, ritornello, intro di nuovo, quindi una parte strumentale, strofa, ritornello e finale. Farò lentamente e vi dico il cambio degli accordi. Si parte col fa. 1, 2, 3, 4. Fa, sol, mi minore, fa. Fa, sol, mi minore, fa, sol, mi minore, fa, fa, sol, do, e qui la strofa, fa, do, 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 fa, sol, mi minore, fa, fa, sol, mi minore, fa, sol, mi minore, fa, fa, sol.
dello sol, la minore fa sol do e va in sol, e adesso va in la minore, fa sol do e ancora sol, la minore fa sol do, va in sol ed ora la minore fa fa sol, mi minore, fa, fa sol, mi minore, fa sol, mi minore, fa, fa sol, do, strofa, fa, do, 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 fa, sol, mi minore, fa, fa, sol, mi minore, fa, sol, mi minore, fa, fa, ritornello, fa in sol, ed ora in la minore, fa, sol, do, e ora sol, e poi la minore, sol e poi la minore, fa sol do, ancora sol e adesso la minore, fa sol do, finale, fa sol do, fa sol do, fa sol do. Vi canterò ora il brano e troverete testo accordi qui sotto in descrizione. Lying in my bed, I hear the clock tick and think of you. Flashback, warm nights, almost left behind. Suitcases of memories, time after sometimes. You speak to me, and I'm walking too far ahead. You're calling to me, I can't hear what you said. I fall behind the second hands of wine. If you're lost, you can look and you will find me time after time. If you fall, I will catch you, I'll be waiting time after time. If you're lost, you can look and you will find me time after time. If you fall, I will catch you, I will be waiting time after time. Picture fades and darkness has turned to gray. Watching two windows, you're wondering if I'm okay. Secrets stolen from deep inside, the drum beats out of time. If you're lost, can look and you will find me time after time. If you fall, I will catch you, I'll be waiting
I will catch you. I will be waiting time after time. Time after time. Time after time. Time after time. Per questo tutorial è tutto. Nel rimandarvi al prossimo tutorial, che canzone vorreste imparare? E cioè scrivetemi qui sotto nei commenti, nei vostri commenti, capisco magari un po' il genere o i generi di chi mi segue. E magari così faccio una selezione, se non proprio quel titolo o qualcosa di simile. Quindi ciao e alla prossima!